Lettere per la Sua Santità Giovanni Paolo I Dissi così Lettera a Don Albino Luciani Giovanni Paolo I Siamo dal giorno che sei il cero Papa ti ammirai sempre e sempre ti guardai perché progetavi l'allegria di Dio nel tuo rostro, l'umiltà nella tua forma di essere, tutta l'umiltà di Dio in te, tu eri il Papa di settembre, come lo ha detto, non ricordo, è dell'anno 78, i giornalisti, il Papa, di settembre, il Papa dell'estate, il Papa della primavera nella Sud America. Le tue umilie, Papa, furono di una gran richezza spirituale. Potesti portare la grande teologia e parole semplici come se fossi un parroco di parrocchia. Come non dimenticare le tue parole, le tue bravi parole, indimenticabili. L'opulenza dei ricci che si mostrano così al mondo interpellano in maniera drammatica al popolo che soffre di fame. E così, Egli, massaggio dalle tue ultime omiglie. Dio ha la sua forma di agire e per tutta la storia agì così. All'essere umano, ma piccolo che soffre fame, advolto nel fango della miseria e lo devinta in un gran signore. Come potere all'arrogante potente lo fa cadere a miseria e fango. Questo è sempre stato da Dio e la sua maniera di essere per secoli dei secoli di nostro Signore. Sollevo le mie preghiere in modo che tu, Don Alvino Luciani, sia presto sugli altari dei Santi, veramente, di cuore, di cuore, veramente. Ancora parlo nell'inglese. Letter to Don Alvino Luciani Giovanni Paolo I From the day that I closed you that always I admired you and followed you for that you were projecting the God. Happiness in your face that the essence lies in your way of beginning the whole God humility in you the day of September. Journalist always opinion for you the Papa of September. Your Papa Humilish who are of a great spiritual well you could take the great theology to simple words as if you were a person of Paris. Signs not to forget your work. Come se dice le avulense of the rich ones that appear to the world life. The others in dramatic way to the people that suffer from anger. And wise of your last homily God has his way of acting and for the whole history is acted this way. To the human begin small whose suffer anger and regret in the marriage of the misery it turns it into a great gentleman in spirit of begin evil and make it for the arrogant powerful one to the misery. This one always was the wise of acting God for the century of the century. I raise my prayers in order that you don Albino you are proud in the altars of the signs. Now I speak in Spanish. 3 Through the card, Don Albino Lucchini con Pablo I desde il giorno che ti erano Papa sempre ti admirai e ti segui perché ti proiettavi la alegria, la gioia di Dios in tuo rostro la sencillezza in tua forma di essere e tutta la humilità di Dios in ti fuiste il Papa di settembre come lo dicono i giornalisti come lo dicono Spital come lo dicono Le Monde e incluso Le Monde dijo que era Don Camilo en el Vaticano que frase tan estronza tus homilías papales fueron de una gran riqueza espiritual pudiste llevar la gran teologia las palabras sencillas como si fueras un parroco de parroquia como no olvidar tus palabras tan importantes como dijiste al final de tu reinado de Papa cerca de llegar a la gloria de nuestro Señor Jesús la opulencia de los ricos que se muestran al mundo así interpelan de manera dramática al pueblo que sufre de hambre y lo mas sabio de tu ultimo milia Dios tiene su forma de actuar y por toda la historia actuó così al ser humano y al ser humano más pequeño que padece hambre y envuelto en el fango de la miseria lo convierte en un gran señor como poder y al arrogante poderoso lo hace caer a la miseria y fango esta siempre fue la manera de actuar de Dios por los siglos de los siglos elevó mis oraciones para que tu Don Albino Luchani y estés pronto en los altares de los santos sei el mas grande del mundo en la humildad fue un regalo de Dios en 33 días fue un regalo de Dios de un rayito de sol en tu rostro de creer aun en la humildad de creer aun en la sencillez de creer aun en la profecía gracias Don Albino Luchani pronto quiero que estés en los altares y lucharé a través de mi preguiera de mis oraciones por ti gracias Don Albino Luchani gracias gracias gracias